anni 60 andava di moda una canzone, il ragazzo di strada, era un ragazzo di strada. Adesso io sono un chimico di strada, cioè io vivo in mezzo alla gente, cioè vivo in mezzo alla gente e vado a parlare con chimici e non chimici sulle problematiche dove la chimica è fondamentale, spesso non lo sanno e lì viene fuori il problema. Come facciamo a portare la nostra formazione e le nostre capacità a coloro che non le conoscono? Direi che il primo passo è che conoscessero, perché sì, è vero, io tengo un corso universitario qui a Torino complementare, mi intende, si dice facoltativo, di aspetti professionali di chimica applicata, dove in realtà faccio una marcorda della mia vita professionale. Però vengo a capire che veramente anche colui che segue il corso di chimica, nelle sue varie sfaccettature, della chimica industriale, della chimica ambientale e così via, metodologie chimiche avanzate, non ha forse la coscienza, lui per primo, di qual è il ruolo del chimico nella società. Il ruolo del chimico nella società è confuso. Perché? Perché c'è una cognizione del chimico popolare, una cognizione del chimico come professionista e una definizione di legge. Per legge un chimico ricercatore è un ricercatore, un chimico insegnante è un insegnante. Il chimico è colui che esercita il corso di chimica, cioè fa il corso privato, pubblico, ente. Quindi già questa è una confusione, a mio avviso, del chimico colui che fa della chimica la propria professione. Ora, un ruolo importante ce l'ha l'insegnamento della chimica, ma non solo l'insegnamento della chimica, calcolo stequiometrico, formule, legami, primari, secondari, no, ma di come la chimica va a toccare l'uomo. C'era un bel documentario negli anni 70 della Montesio, dove per spiegare qual è l'importanza della chimica, allora andava di moda per esempio il mondo del plastica, no? Plastica è bella, adesso la plastica è brutta, domani si vedrà, perché le cognizioni non sono cognizioni scientifiche di chi fa questo apprezzamento, sono situazioni che vengono prese in giro da informazioni spesso giornalistiche, dove il testo è completamente avulso del titolo, perché il titolo deve dire che la chimica fa male, se fa bene non c'è. E anche lì è un concetto completamente scientificamente, politicamente sbagliato, perché la chimica è uno strumento, se lo usi male fa male. Bella e potente, ho detto che parola, grazie. Bella e potente, bellissimo libro. Chi è bella e potente? Ovvio la chimica, ma è brutta e cattiva se si usa male. E spesso chi crea questi problemi non è chimico, soleva eliminare, non è chimico, lo usa per i propri interessi e male, ma il tutto deve essere messo in un contesto storico. E spesso quello che manca nelle nostre università, l'ho sempre detto, perché da 12 anni faccio questo corso, e manca lo studio della storia della chimica, che è anche la storia dell'industria italiana, la storia della vita. Perché noi siamo abituati a vedere le cose con l'occhio di adesso. Se adesso proiettiamo delle diapositive di un certo tipo, sono lette in maniera diversa di quelle che leggevamo noi quando eravamo studenti o quando anche non eravamo studenti, ancora prima. Faccio un esempio: una ciminiera che fuma, adesso il nostro studente dice lì si muore. Negli anni 60 quelli che venivano dal sud al nord, o dal Veneto al nord, o dalle isole al nord, ricevevano la cartolina del posto dove loro erano andati per lavorare e c'era la ciminiera che fumava. Sapete come la leggevano? Lì si mangia.
stessa cartolina. Ora, l'evoluzione della chimica deve essere vista anche in questo contesto. Quando l'esigenza è primaria, poi uno può farsi il parere che vuole, di DDT. A noi bambini ci sono spruzzato addosso, con il flip, no? Perché ci volevano male i nostri genitori, perché erano ignoranti. Veramente alla prima domanda non si vedeva bene. Erano ignoranti, non solo loro, non sono stati informati, neanche informati. Ma la domanda che ci poniamo, io mi sono sempre posto, poi rispondete voi, ma quanti ne ha fatto morire il DDT? Quanti ne ha salvati? Questo è un po' il problema. Quando arriva in un momento contingente, io quando lavoravo all'università avevo le retine di amianto, ogni tanto si rompevano allora le raddrizzali, le girali, no? Così un po' di amianto che si... Adesso se dicono amianto tutti fanno un passo indietro, no? Quindi là forse c'è dell'amianto, cambiamo strada. Magari là c'è l'amianto, ma è un amianto bloccato, che non crea problemi. Passi in un'altra strada dove c'è un'azienda abbandonata che non lavora l'amianto e lì l'amianto se ne va dai tetti perché è stato abbandonato, nessuno dice niente. Allora, noi quello che dobbiamo portare come informazione e formazione, dobbiamo portarlo non solo attraverso i mezzi scientifici che possono essere pubblicazioni, il sito web su cui ho molte riserve, moltissime riserve, perché se tutti possono scrivere di tutto può esserci informazione ma anche disinformazione, che è peggio, perché poi ti trovi colui che non è chimico che viene a spiegarti quello che dici tu chimico sbagliato perché nel web non c'è scritto così. Allora, può servire se l'insegnante, ma è diverso, cioè l'insegnante che capisce che quella notizia non è una cavolata, la usa, prende l'immagine e la porta nella lavagna interattiva, perché ormai il gesso non si può più e allora, e questo diventa una giusta informazione, perché il problema non è solo l'informazione e la informazione, è limitare, non dico annullare il possibile, la disinformazione. Allora ti trovi a parlare con gente anche di un certo grado di istruzione non scientifica, non tecnica, dove dopo un po' gli spieghi che la chimica è buona e lui continua a dire no, però la chimica è buona, poi mi ha fatto venire mal di testa, prendo un'aspirina. Un'aspirina? Ma guarda che non cresce nei campi l'aspirina, L'abbiamo fatta noi l'aspirina. Quanta gente è viva ancora grazie alla chimica farmaceutica e agli studi che sono arrivati alla chimica farmaceutica partendo da altri studi. Vi ricordo che la chimica farmaceutica è nata dalla chimica coloristica, perché la chimica del colore era quella che rendeva, perché tanto i poveri morivano, gli altri c'erano ancora magari qualche stregone, qualche alchimista. Ricordo anche che l'alchimista sta per alchimia, che vuol dire il chimico o la chimica. Quindi il discorso che l'alchimista non aveva però le conoscenze scientifiche per dimostrare le cose, ma sapeva lavorare sulla chimica. E fa bene o fa male la chimica? Fa bene o fa male quel prodotto? Mi dicono che ci sono delle figure che non tengo da perdere, ma se io questo prodotto fa bene o fa male? Paracelso diceva, dosi sola facci veneno, quanto ne prendi? Guardate che qui i medicinali che abbiamo noi in campo, tutti vedete, detto nell'ottica di posso mangiarlo. Quindi il problema è, ma la chimica che cos'è? E cosa siamo noi chimici? Cosa possiamo fare noi nella società? Dice il chimico buono, no? Quando è nata la chimica ambientale in certe università, la chimica industriale facciamo tutto noi e andiamo a depurare quello che inquinano le aziende. Cioè, ma se non ci sono più aziende, perché il chimico industriale è anche quello, e deve essere quello, che sa condurre un processo, portarlo verso un miglioramento. Una volta si diceva, a vantaggio di chi? A vantaggio degli utili dell'azienda, che voleva dire anche, in un discorso corretto, in una garanzia per il lavoratore. Cioè l'azienda chiude, c'è.
Adesso che cosa diciamo noi chimici? Sì, il chimico che segue il processo, migliora il processo e ha il compito di fare ciò, deve farlo nel rispetto dell'ambiente e nel rispetto della sicurezza. Questo è il grosso passo in avanti che dobbiamo fare. Quindi ecco che il chimico di processo deve sapere che non può cambiare un prodotto in lavorazione se prima non ha verificato qual è l'impatto con l'ambiente e con la salute del lavoratore. Questa è la grossa cosa che noi chimici abbiamo portato. Però che cosa succede? Succede che noi abbiamo un retaggio di ricercatori e insegnanti, non di operatori. La ricerca è fondamentale, L'insegnamento, la cultura di base è fondamentale, indipendentemente di come sia specializzato in una cosa, è fondamentale. La cultura di base vuol dire rispetto per la gente, rispetto alle persone e conoscenza di un mondo che c'era, dove io passo e poi ci sarà ancora e devo lasciare le cose agli altri. Questa è cultura. Allora qual è il discorso? Il discorso è che noi dobbiamo dire ai nostri giovani che attenzione, che tu chimico sei una figura fondamentale, perché senza la chimica niente si fa. Ditemi un'azienda che non c'è chimica, un'azienda meccanica. Qui c'è un collega che ha lavorato alla Ferrari, un chimico alla Ferrari, non fa più la Ferrari. Quanti sono i chimici? Dove non c'è la chimica? Dove non c'è la chimica? Io a volte mi guardo allo specchio e dico anch'io sono chimica, potrei essere migliore, ma sono chimica anch'io. Quindi voglio dire, noi dobbiamo far capire alla gente questo concetto. È facile? Non è facile. Perché non è facile? Perché contro abbiamo i mezzi di informazione che per i loro scopi non danno informazioni scientifiche corrette, ma tirano fuori e estrapolano il male, perché il male paga, il male fa spettacolo, il bene no. Vedete, ci sono alcune trasmissioni televisive, telegiornali, dove parlano solo dei vaccini, sui cibi fa spettacolo. Poi le politiche, vabbè, poi ti tolgono la pensione. Allora, questo è un po' il problema. Allora, come facciamo noi ad arrivare ai giovani in questo mondo? Beh, un grosso lavoro possono fare gli insegnanti delle scuole medie superiori, che indipendentemente che insegnano il chimico, per dare questo segnale della chimica. Quanto vale la figura del chimico? Però bisogna che i nostri chimici che escono dall'università sappiano di queste cose. Quanto vale la figura del chimico? E come possiamo farla conoscere? Non basta sui giornali, non basta sulle riviste. Noi dobbiamo dire. Quando andiamo nelle aziende, quando andiamo a parlare, quando siamo al bar. Perché è così la formazione. Perché noi abbiamo un altro handicap rispetto ad altre professioni. I vostri genitori, se non voi, avete un consulente chimico, se non avete un'azienda, no? Ce l'avete il medico, ce l'avete l'ingegnere, ce l'avete il geometra, il farmacista sapete cosa fa. Tutte figure familiari. Chimico, questa figura che viene sempre rappresentata, mi ricordo che voleva il ministro che lo ricordo, non lo dico, che per presentare la chimica aveva tirato fuori un libretto dove compariva un lavoratore che era un sottoscala con la luce fioca, uno con i capelli dritti e un topo che girava. No? E un topo che girava, l'immagine della chimica è quella, no? Infatti nei laboratori di ricerca, quelli più famosi, il chimico lo mettono in sottoscala, l'ingegnere lo mettono sotto. E poi ti dicono, quando capiscono che sei bravo, ti chiamano ingegnere. E quando mi dici, guarda che ingegnere non è un titolo accademico, ingegnere è dottore in ingegneria. È un dottore in ingegneria. Dottore in ingegneria, sono dottore in ingegneria. No, però l'ingegnere, parli con l'ingegnere. E spesso e volentieri vai a parlare con l'ingegnere e scopri che ingegnere non è. Ma tanto che il titolo di ingegnere deve capo l'ingegnere riempie la bocca. Allora metto l'ingegnere.
che è una critica che ci facciamo, perché l'ingegnere nasce e cresce con questa mentalità: io sono importante per la società. Quando vanno all'università gli dicono tu farai l'ingegnere, sei importante. Quando vanno a fare chimica tu non so cosa farai, qualche promessa lo farà. Questo è un attimino un po' il nostro handicap. Però abbiamo un vantaggio noi, che quelli che non sono più tanto giovani, quelli che non sono proprio giovani avranno già sperimentato, che è questo. Quanto non è la vita, no? Va nell'azienda, cioè guarda dottore, però ho già interpellato l'ingegnere, non ha saputo risolvere, ho cambiato ingegnere, ma soltanto uno che dicono che bravo, è un pericolo, un architetto, non so, fa delle cose, fa delle... Poi scusi, è nato dal tempo, perché magari un miracolo, e non mi ha detto di dire da lei, perché nessuno capisce niente, è risolto. Perché è un problema chimico, non un problema di elettrologia. Se non conosci la chimica, non lo risolvi. Poi che è più bravo, chi è meno bravo, chi lo risolve prima, chi lo risolve dopo, lì sta nella bravura e nell'esperienza. Io con gli anni ho imparato a dire: ah, il suo problema, sì, vuole la risposta subito, 100 euro, da noi domani 1000 euro. Ma poi è tutto il giorno fermo, non importa, allora è subito. Però voglio dire, noi abbiamo colto delle esperienze che dobbiamo portare. C'è una mentalità che io ritengo che sia fondamentale per uno scienziato. Il termine scienziato secondo me è corretto, vuol dire uomo di scienza. Lo scienziato è l'uomo di scienza. La nostra laurea è una laurea scientifica. Non è un diploma tecnico, che è diversa dalla tecnica dalla scienza. La tecnica, la scienza in me. Einstein, che era uno scienziato, aveva sognato una frase molto bella, che secondo me calza sul chimico che era questa: la mente intuitiva è un dono di Dio. Senza intuizione non è Dio. La mente razionale è un umile sé. Questa società onora il servo e ha dimenticato il dono, cioè non apprezza più l'intuito, cioè non sa che per arrivare a certe cose bisogna studiare, e quando tu dici guarda che devi prendere delle persone che hanno studiato in questo settore perché non devono approvare, allora, e che abbiano quindi intuizione, cioè quello che vedono sanno che non è solo quello che è, magari certe cose ci sono ma non lo devo intuire. A volte la ricerca va avanti così, la ricerca scientifica va avanti intuendo delle cose e dimostrandole. Allora se noi vediamo la chimica, la presentiamo come una bella avventura dove il male lo fanno gli altri, quelli che usano la chimica, ma chimici non sono, perché nessuno di noi afferma che l'automobile è una cosa malvagia, perché in Italia ci sono 5.000 morti all'anno. Qualcuno di voi dice bello, l'automobile ce l'ha più. L'automobile è una cosa bella, è una cosa bella l'automobile, perché porta spasso ai figli, porta spasso alla moglie, porta spasso alla suocera, porta spasso a persone amiche che vanno a lavorare. Possiamo dire che l'automobile è un mezzo che uccide, perché chi lo usa magari l'ha usato in maniera impropria, perché non è stato curato. E allora noi dobbiamo far capire che senza la chimica non vai da nessuna parte, non vai neanche nell'armadietto delle medicine, è vuoto, c'è chimica. Ho saltato un pezzo, quel famoso documentario della Montediso partiva da una bella famiglia in un bel ambiente, che mi sembra fosse la cucina, la sala e girare. Poi cominciamo a dire togliamo le materie plastiche, togliamo la chimica delle materie plastiche, e spariva un sacco di roba. La chimica relativa ai materiali legnosi spariva tutto, insomma sparivano qua dei metalli, spariva tutto, alla fine sparivano anche loro, cioè non c'era niente. Allora questo per dire che la chimica apre la mente, la chimica è un qualche cosa che devi capire e devi amare. Io se ci sono, cioè, sicuramente sono tanti chimici qua,
non si sceglie per caso la chimica, non ho mai capito se scegliamo noi, sceglie lei, perché non lo so, sceglie figurci questo un po' caso, facciamo un chimico, però la chimica non si sceglie, perché non piace tanto, non piace niente. E dato che molti non piace niente, non capiscono affatto, non vogliono capire, quando c'è una dare la colpa a chi non si capisce. Sarà la chimica. A volte certi incidenti, anche in aziende, delle aziende dove noi, chimici di strada, andiamo a lavorare, si dice beh, la colpa è la chimica, il prodotto è la chimica. Magari deriva da un fattore che non ha niente a che vedere con la chimica, e poi ha vinto un fenomeno chimico che non ha che tipo di discorso. Datemi i clienti perché per andare ancora di sviluppo. Quindi allora io considererei questo, io da questi interventi, adesso faccio qualche commento sugli interventi che mi sono piaciuti molto nella loro diversità. Allora io sono preoccupato per il merito, perché un sistema che arriva a tutti, non controllato, dove uno può scrivere quello che vuole, è un sistema non di informazione, disinformazione per ignoranza. In una diapositiva, uno studio di Fosso di Rosso, c'era scritto che generalmente lui non va sul web e se trova sul web diversi siti, diversi pareri su uno stesso argomento, per lui ha ragione quello che ha pensato lui. Ma non è così, no? Non è così l'informazione. Quindi ci dovrebbe essere comunque un controllo, non un controllo in senso antidemocratico, parliamoci chiaro, che poi ci prende a coordinare, no? Allora no. Allora diventa la scienza di partito, no? Ma un controllo, quindi dire attenzione, verificate che lo strumento lo andate a verificare, andate a vedere, c'è uno strumento scientifico, dietro un'istituzione scientifica, non un parere di un picco pallino. Chi è che scritto sul commento sulla stampa? Ecco, dice, adesso sul web scrivono tutti anche i cretini. Non è che diceva? Con il web ci sono i mezzi per far scrivere legioni invece. Che prima il bar veniva il bar la ringrazio nel chimico per la collaborazione e quindi per dire attenzione a queste, perché anche questo è uno strumento utile, ma deve essere usato da persone istruite. Quindi se c'è uno che vi fa da tramite come l'insegnante usa queste cose e dice le prendo, prende quei filmati e dice le prendo, però questa qui però c'è un'altra cosa che io tendo a dire, non è, io ritengo che anche in questo settore, anche nello studio della vita, quello che avevamo noi, che era la fantasia, che queste proiezioni tridimensionali degli altri di vita, avevamo una cosa che sfruttava, e la fantasia settimana. E allora, ecco, anche usare la fantasia per insegnare queste cose, poi magari dire adesso te lo faccio vedere, però prova a immaginare questa cosa, guarda le teste. Questo è importante. È un insegnamento, quello della chimica, che ti porta a immaginare delle cose, perché noi chimici sappiamo che niente è perfetto, niente è preciso. Noi quando facciamo un'analisi comunque sappiamo che c'è l'incertezza del dato che i giudici non capiscono mai. Cosa vuol dire? Da un dato che è incerto? No, deve dare un dato certo, se non c'è la certezza. In scienza non c'è la scienza. Però io vi scrivo che c'è l'incertezza, se vuole non scrivo che c'è l'incertezza, la toglie, però io lo scrivo nella valutazione. Ma se mi mette l'incertezza come faccio? Mi dia un dato certo. Ecco, tutto questo discorso sta parecchio, che serio, che stiamo facendo anche a livello nazionale, aiuto degli organi territoriali. Con il Ministero della Giustizia, vi ricordo che noi andiamo al Ministero della Giustizia, c'è i professionisti, quelli di disciplina, insieme ovviamente al Ministero della Giustizia. Perché questo è un discorso che non capiscono e vogliono da noi la certezza assoluta. Da uno scienziato non può avere la certezza, altrimenti sarebbe un ignorante se non scienziato. Può dirti alla luce delle cose che adesso conosciamo, questo. Quando io ho studiato negli anni 60 certe cose erano certe, adesso hanno cominciato a dire ma no, però c'è anche questo, però questo è giusto. E allora la certezza della io ero certo, e devo essere certo che quello che so adesso c'è da cambiare.
Chiudo dicendo questo: noi abbiamo un grosso compito, perché difendere il chimico vuol dire difendere il chimico. E la chimica, purtroppo, pur essendo uno strumento che tutti usano, compreso i giornalisti che scrivono male, aspetta, mi rispondo al telefono, come rispondo al telefono? No, ma guarda, il telefono è chimico. E cosa faccio? Non rispondo, vedi? Allora, far capire che la chimica è uno strumento per chimici, che qualcuno ha detto che la chimica si studia a tutti i livelli, ingegneri, chimici, è vero, perché è una cultura di base. Il discorso è farlo invece una professione, perché la chimica è bella e potente, ma chimica. Quindi bisogna capire che la figura del chimico è una figura che ha la capacità per affrontare la chimica anche su argomenti che non conosce, perché ha le basi per aggiornarsi e leggere un nuovo articolo, e che la chimica non è una serie di cose. Ho visto delle schede di sicurezza, dove per definire la sicurezza di un prodotto chimico è una miscela, ha preso le schede dell'uno, le schede dell'altro, l'ha messe insieme, quindi acido cloridrico e soda calda, per esempio, quantità stoichiometrica, davano 2 di solito, non lo sapete, era estremamente tossico. Posso volare, e vanno a spiegare tu all'ignorante